Siamo molto felici che quest'anno FoodExp abbia deciso di dare importanza alle piccole realtà pugliesi e soprattutto salentine. È l'evento, diciamo, più importante al quale partecipiamo nella nostra provincia, molto importante per avere un punto di incontro tra tutti noi chef, ristoratori, sommelier del nostro settore. Dobbiamo ringraziare innanzitutto Giovanni Pizzolante, che comunque ha dato a tutti noi chef salentini la possibilità di portare poi le nostre ricette, che o rivisitate o meno comunque hanno la base della cucina nostra tradizionale, che è una cosa molto molto bella, che è una cosa che mi è piaciuta. Piacere trovarci qua a FoodExp, tanta curiosità, vedo tanta gente in giro, è molto stimolante per noi chef pugliesi avere l'opportunità di poterci confrontare direttamente con chi poi verrà a trovarci al ristorante. Innanzitutto vorrei ringraziare Giovanni che ci ha permesso di essere qui oggi e di valorizzare ciò che facciamo ogni giorno. Finalmente una bella manifestazione di livello al sud, perché solitamente queste cose si fanno sempre al nord. Noi siamo terroni ed è giusto che esca qualcosa di bello anche in queste manifestazioni al sud. Quindi tanta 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 qualità. Ho portato un uovo cotto a bassa temperatura con una spuma di patate, es capocollo croccante, che è il capocollo affinato sotto le vinacce del vino es, e cardoncello. È importantissimo far conoscere quello che facciamo in cucina tramite i nostri piatti, quindi è una valorizzazione sia del territorio sia del nostro lavoro come chef. Essere qui a FoodExp è sempre un piacere, come ogni anno. Grazie a questo palco abbiamo valorizzato il nostro lavoro. Oggi abbiamo portato uno sgombro marinato con carote di Polignano e fave verdi. Invito semplicemente a fare più eventi di questo tipo per cercare di non far pensare alla gente che siamo solo fave e cicorie tutto l'anno per i turisti. Ci sono i ragazzi che sono stati fuori, che amano questo lavoro, sono tornati a casa, si sono fatti il mazzo e vogliono fare qualcosa di bello.